God Save the Wine, serata speciale dedicata al rock e ai vini rock, soprattutto direi ai personaggi rock, perché insomma Bertrand l'abbiamo conosciuto qualche anno fa, è uno di quei produttori che ti approcciano in maniera diciamo non convenzionale e poi prosegue anche nei bicchieri. Quindi perché definiresti, allora te lo dico io, il tuo vino è rock, fidati, secondo te perché? Vediamo, mettiti nei miei panni, perché l'ho definito così. Sì, non avevo pensato a rispondere a queste richieste stasera, però non lo so, Sierra Rock mi sembra che è un pochino diverso, un pochino rustico sotto diversi aspetti, però con il tempo diventa sempre più sage, più saggio. E voilà, è tutto per stasera, grazie per l'ascolto. Vabbè, non è tutto, ma o comunque diciamo che effettivamente Bertrand bisogna conoscerlo con i suoi vini davanti. Questi sono vini come il rock, diciamo anticonvenzionali per eccellenza, nel senso Bertrand si è presentato in un momento in cui il vino naturale, biodinamico, senza solfiti era ancora agli albori e nessuno ne parlava, e lui aveva il coraggio in una zona vocata ma non famosissima come Valdarno di proporre Sangiovese in purezza, che quando invece andava Merlot, Cabernet, no? Giusto? Te, a parte questo vezzo di Syrah, il tuo amore è stato per il Sangiovese. Sì. Come mai dall'Alsazia, dalla Francia, il Sangiovese? Cosa ti ha colpito del Sangiovese? La profondità. La profondità e la textura. La textura è in secondo, ma la profondità di un Sangiovese fatto bene è realmente eccezionale. Sì. Ecco. Capite bene che se voi chiedevate 10 anni fa a un produttore toscano cosa di colpire il Sangiovese avrebbe detto tutto tranne la profondità, e quindi secondo me è veramente bello il fatto di voler andare controcorrente, non per forza, perché poi adesso Bertrand comunque produce vini anche l'orange, no? Il macellazione sulla luna blu, ma appunto l'amore rimane il Sangiovese, e questo è anche un vino che secondo te sulla cucina della Rock Café come se la cava sull'hamburger? Grassa, la cucina grassa. Dove c'è più di grasso. Grazie Bertrand, God save the wine. Grazie à tous, merci beaucoup. C'est fini maintenant. Oh non, on arrête là. C'est fini. C'est fini, on arrête là.